L'iscio.1 e Canale Italia presentano Top 10, la classifica ufficiale italiana della musica da ballo. In collaborazione con Media TV, Global Communication. Scopriamo subito le 10 canzoni più importanti della musica da ballo in Italia di questa settimana. 10. Al decimo posto, l'orchestra Bagutti con Dalla Fine del Mondo. 9. Al nono posto, Omar Codazzi e Elena Camarone con Scelgo Te. 8. Da tantissime settimane, protagonista delle nostre serate ed ha collezionato i primi posti delle classifiche di tutto il mondo, Enric Iglesias bailando. 7. Ti cancellerò di Renzo Biondi. 6. Il volo con Grande Amore. 5. Anna Maria e l'orchestra Grande Vento con Dolce Mente Indispensabile. 4. Perde una posizione, Afrodite di Rossella Ferrari e i Casanova. Al terzo posto c'è Castellina Pasi con Grande. Al secondo posto c'è Con la versione di Omar Codazzi, la canzone Una Catena. Primo posto per Mariana Lanteri con Penna Nera Andiamo a scoprire l'artista della settimana di Liscio.1. Presentato da Media TV. L'artista di Liscio.1 più attivo di questa settimana è Andrea e Lorena Remix. Vuoi rivedere la classifica? Vai su www.liscio.1 O segui le TV e le radio Facenti parte del network Liscio.1 Ci diamo appuntamento alla prossima puntata Per scoprire il ballo di gruppo del mese di Liscio.1 Rimanete con noi! Vi aspettiamo! Ciao! Liscio.1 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 Liscio.1